Pesco da solo in barca che figata che figata speriamo che vada tutto bene allora dovrei aver Tutto arrivati al lago oggi pescatina in persico reale da solo in solitaria con la mia barchetta però un problema Questo è un problema e io non posso né andare indietro e ne andare in avanti ma neanche lui E davanti a lui c'è la stessa cosa di lui Scusa ma dio Porca monosche devo fare tutta retromarcia dio Tocca andare indietro tutta la strada e uscire in strada e ci sono tre camion perché Ma dimmi te che merda punti karma questi eh quattro frecce cioè ragazzi sono un cazzo di pro sono un cazzo di pro ma dove sono uscito ma dimmi te che storie Cacca puttana vacca però ce l'ho fatta raga tutto a colpa di quello lì eh Tutto a colpa di quello lì di cazzo siiii Cazzo siiii Uuuuuh Uuuuuh Stavo dicendo Oggi proverò a pescare a pescare forse qualche persico non ne ho idea Eeeh e niente niente a fan cura ci vieno dopo Sono rivolto al lago Non c'è un sacco di vento Non lo so E' ancora l'ultimo giorno che pesco penso con il mio motore senza gps dopo dovrebbe arrivare il motore con gps e lì cambia tutto Bella raga Ce l'abbiamo fatta Uuuuuh Ce l'abbiamo fatta Si va a pescare Adesso devo mettere a posto un po' di rovetta e poi andiamo a pescare Si inizia ragazzi Ce l'ho fatta Si inizia Non c'è un po' di rovetta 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 ragazzi ho fatto il pezzo questo è bomba ragazzi guarda che bello bel pesce la stamattina che provo finalmente è arrivato quello che cercavo ho mangiato proprio bene mi ha dato due volte avevo la telecamera spenta l'ho accesa nel mento che mi ha dato secondo il pesce piccolino secondo me non tira niente zero non tira niente secondo il pesciolino ragazzi l'ultimo pesce forse l'ultimo pesce della giornata non sono riuscito a riprenderlo però dai vediamo se riusciamo a riprenderne uno che ora ha telecamera bloccata vediamo dai un pesce cazzo ultimo pesce che vado a casa ultimo lancio va a fare un cuore questo stupo incredibile incredibile ultimo pesce ultimo pesce ragazzi è stato un piacere al prossimo video grazie a tutti Grazie a tutti.